Ehi gente, io sono Novex e oggi siamo su Battle Lion per fare qualche SG e parlare un po' di cose. Niente, andiamo in partita. Allora, io vorrei parlare del canale, ovviamente. Innanzitutto vi vorrei ringraziare per i 65 iscritti, un traguardo relativamente raggiunto in poco tempo. E niente, vi ringrazio. E vi vorrei parlare un po' dell'inattività del mio canale, anche se porto 3 video a settimana, che non è per niente male per un canale di 65 iscritti. Però guardate, ecco perché non porto i video io. Per questo motivo io non porto video di Minecraft Player vs Player, perché laggo. Cioè, questo qua mi ha ucciso con 8 cuori. Io l'avrei arato, cioè non arato, l'avrei killato easy, ma perché non lo so, io laggo mentre registro, mentre quando non registro mi viene tutto più semplice. No, boh, lui ha ok, ha buttato le frecce, anzi butta l'arco. Posso, ok. Cioè, guardate pure questo, cioè gli ho messo un bel FNS perché sto imparando pure a metterli. E niente. Il problema è questo, che laggo, non riesco a portare le mie prestazioni, cioè io porto il 5% di quanto so fare mentre registro. Laggo assai per il mio parere. E niente, la verità, perché questo probabilmente mi killerà, anche se credo che è morto, infatti. Vabbè, come vedete me la cavo anche. Oh mio dio, 17 CPS. Vabbè, sì, così quando jitter clicco. Vabbè, ma ovviamente non jitter clicco mai. Jitter clicco solo quando sono nelle ragnatele. Sì, parlo un po' male perché sono raffreddato. E niente. Jitter clicco col medio, perché con l'indice non lo riesco a far tremare. Riesco a far tremare la mano, ma non riesco, cioè senza jitter con l'indice faccio 7, 8, 9 CPS. Con il jitter con l'indice faccio 6 CPS, non so neanche io il perché. Faccio vibrare la mano, ma sono scarso. E poi non ho mira, è un bel FNS questo. Mangia. Ok. Vedete, questo qua mi ha arato. Potevo fare qualcosa di più se non reccavo, ma il problema è questo, che io recco e mi vengono queste lagate. Cioè, non lagate, pure ora io non sto laggando, ma non mi trovo bene. Faccio 18 fps. 18 con Chunk 2. Con Chunk 2 io con il mio PC che ha un processore altamente schifoso, non so parlare. È un Intel Core i3 1.7 GHz, quindi sì, proprio così me lo chiedi. Mi vorresti arare? Sì, ma ok, va bene. Vedi, mi ha lasciato con 6 cuori, un nudino.
facciamo gli ultimi 2 SG, che solo questi ho per oggi, poi ho finito. Comunque la pack è privata, c'è questa qua, era solo per capire un po' come si facevano le pack. Di nuovo tu. Però non è male. Vedete la canna da pesca? Vabbè, voi non lo potete vedere, però sta recuperando troppa vita. Cioè, guardate, mi ha lasciato a 5 cuori. No, non so perché respiro così, ma forse è che ho il naso troppo attappato e perciò respiro con la bocca e c'ho il microfono davanti alla bocca, perciò voi sentirete probabilmente. Comunque io porto, cioè, il 5% delle mie capacità porto mentre registro, mentre quando do il 100%, vabbè, questo qua è scarso. Non ho ancora capito che se non sai piazzare l'FNS così, aspetta, così, tipo, anche se l'ho pensato malissimo, nella posizione sbagliata, più sbagliata possibile, perché ovviamente sto laggando. E non so quante volte in questo video ho detto ovviamente, però comunque io questo video lo porterei al termine e vorrei dire che sono molto migliorato nel switchare 1, 2, 9 e queste cose qua senza la rotellina, perché ovviamente sono molto lento. E quante volte ho detto ovviamente in questo video. Comunque guardate quanto è bello il layout della pack, dell'inventario della pack. E sì, volevo dire che abbiamo creato una crew, io, Snivex e Zeta Chris. E niente, siamo una crew di PvP, stiamo cercando reclute, con 3 reclute. E poi volevo dire che sono molto migliorato, perché da freddo faccio 7 CPS, ora sono freddo, diciamo, e faccio 7-8 CPS, mentre prima ne facevo 4 da freddo. Da caldo ne faccio anche 8 fissi, ma raramente, e 9 solo in combo, perché in combo mi sfogo un pochetto di più, mentre con il jitter click che faccio col medio, cioè proprio, vabbè, ora mi sono stancato un po', però arrivo anche ai 14, 15 come avete visto prima. Vabbè, comunque ora stiamo creando una nuova pack per la nostra crew. Questa pack era solo per capire come funzionasse il metodo di fare le pack, niente. Che secondo me pure è molto carina, le spade mi piacciono un sacco, solo che ne abbiamo creato un'altra, la RPF è la mia crew, che se volete sapere che cosa significhi non ve lo dico. Vabbè sì, comunque c'è un significato. E niente. Stiamo creando una pack che rilasceremo ai nostri 100 iscritti, ai 100 iscritti miei e di Snivex. Oppure credo che lasceremo il pacchetto per 1 euro, 1 euro 2, dato che ci stiamo proprio le ore per fare la texture, quindi credo che 1 euro 2 ne vale la pena, perché è una bomba come texture, fidatevi.
E niente, io vi dico che per questo video è tutto. Ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti.